signora sognava e sognò un mare più profondo e scuro e le acque che battono sulle spiagge, il granello di sabbia di ogni deserto. Sognò l'aria che si faceva più fresca, sognò gli alberi. Io sono te, albero, e tu sei me. Prendete il mio frutto. Poi, nei suoi sogni, presero a camminare donne e uomini. Le sue palpebre vibrarono. Ella sognò rumore di ferri, sognò le prigioni. Per la prima volta sognò la guerra. Ho generato quando hanno chiuso ogni porta, dove distruggevano in faccia all'invidia. Generato figli e idee e figlie e dei di figli e figlie dei. Mentre la colonna si muoveva, ho generato, in braccio a un albero, prendendo il frutto con la mano, ho generato, donando il frutto, ho generato. Tu, che rubi i miei istanti, nella fossa i corpi si disfano, nel mio ventre i corpi si aggregano. Vincendo la morte ho generato. Profumava di timo la collina quando mia madre raccoglieva le piccole foglie ascoltando le nostre risate. Il sole splendeva mentre nell'acqua sul fuoco ancora bollivano le foglie. Ancor più si spandeva il profumo. Quel giorno ed il sangue scorreva sulla collina, dove il verde arrossava e il dolore cresceva. Ma cercava i suoi figli e la mamma non vedeva più il sole. Torneranno i tempi del profumo di timo. Nel silenzio del cuore, la mente ancora sogna. Guerra planetaria, profonda, risuona odio da un pozzo nero. Da lì il nemico è niente e tutto, oltre il quale la libertà, eccesso di energia, maschia, repressa, compressa, narcisa, delirante se stessa, eccesso di armi, accumuli da usare, a vuoto, nel pieno, fuochi fatui da lontano, ma mortali. Finora c'è sempre stata grande scorta umana, grande disponibilità che raggira i più o i meno. Lacrime e sangue ingoiano le fosse parallele. Cercate sulla terra il fuso per filare insieme compassione e orgoglio, filo impalpabile, ma volontà d'acciaio. Sosterrà forse l'odio umano che latte e miele hanno generato? I due leoncelli al telaio ordiranno un futuro impensato? Aiutiamole perché sono ancora deboli. Aiutiamole perché sono invischiate. Vorrebbero andare al comizio, ma dicono che il figlio è più importante dei raduni. E mentre nel Vietnam si torturano migliaia di figli, qui, da noi, le madri lavano i piatti sporchi degli uomini che fanno i raduni. Cominciare, ricominciare, dopo anni di silenzio, macerati in giorni dalla bocca grande, pronta a divorare la carne sana, in giorni segnati dal distacco, quello
della lama acuminata che sempre si conficca ferale. Ricominciare col fiato stretto, per la fatica di riaccendere il pensiero, per la paura di non trovare più il pensiero. Nel frattempo sono nati nuovi rumori, voci suadenti del verbo contaminato, fragore di autobombe, rimbombo nel deserto. Io curo. Io penso. Io nutro. Io teorizzo. Ti lavo. Io invento. Io grembo. Io combatto. Io insondabile. Io costruisco. Io non so, so tutto io. Ti giudico, mio impari. Io incentro, mi sconfiggo. Ti classifico inferiore. Io raccolgo, io conservo radici, frutti, fiori, faccio scorte. Ti aggiungo un superiore. Invento cibo, lavo e stiro. Io invidio, con gusto mi azzuffo. Io ti mostro che sono forte. Hanno merci più di noi, quei vicini tutti d'oro, al di là di quel confine, con colori sorprendenti, nuove cose da rubare e indossare. Quelle scorte le prendiamo, le freghiamo, le rubiamo, siamo forti e noi possiamo, meglio noi che qualcun altro. Servirebbe, non c'è scusa, qualche arma ben studiata, qualche attrezzo sopraffino. Ecco qui la strategia. Dall'ingresso noi entriamo, ci azzuffiamo, penetriamo, carichiamo e vi scambiamo. Lo ha siglato la fortuna, l'assicura il nostro Dio, la vittoria, e vinceremo. Hanno fatto questo e quello, non son uomini, son cani, infedeli anche villani, una massa di ritagli. Troppo tempo ho già perduto a chiacchierare di queste cose, meglio che facciamo a meno. Non c'è tempo, la lata, la lata! Ecco, ti demolisco il confine, ti sgretolo le case, ti uccido col cecchino. Questionare, litigare, non c'è tempo, da stirare, da pulire, riordinare, cucinare, tasse rotte da rifare. Ma che bravi che noi siamo, solo noi che abbiamo creato questa macchina fantastica, da battaglia, da paura. Noi vediamo dappertutto, ogni cosa fuori posto, soggiogare lo sfacelo. Con attacco prodigioso, velocissimo, geniale, porteremo tutto a casa, da chilometri. Sempre amata. Per millenni e ancor più io temuta. Correrò con il vento a donare la gioia. Correrò sopra i prati a cercare l'amore. Io, donna. Io, strega. Figlia del fuoco, erede di Circe e di Fata Morgana. Cammino sui passi di Giovanna d'Arco. Cammino a parlare di una vita d'amore, di una vita temuta. Ed in fondo al cammino alte fiamme mi chiamano come dono dovuto. Allora, io donna, io strega, in volate di fumo attraverserò silenziosa e svanirò nel cielo tra nuvole rose.